Beh, è naturale che i paesi soprattutto sono una unione di frazioni, di colmelli, di contrade. Qui siamo nella contrada detta Riù, che prende il nome naturalmente dal torrente. E diversamente da quello che appare adesso, questa era una zona nevralgica del paese, perché qui insistevano lungo il torrente ben 5-6 mulini e in questo preciso punto era anche un incrocio importante che portava alla chiesa parrocchiale di Segusino, portava al Bellunese e portava ad esempio al Piave e al Passobarca, quindi guardandolo a secondo i canoni di oltre 100 anni fa, qui insistevano appunto i mulini e quindi questa era la zona artigianale del paese. Chi voleva venire a macinare la farina o a segare il legname o dal fabbro doveva assolutamente recarsi in questa zona. Quindi al momento, agli inizi del Novecento, quando è stata costruita questa casa, è stata scelta una posizione veramente in per il tempo, vicino alla chiesa, vicino al Passobarca, vicino ai mulini e sull'incrocio più importante del paese che collegava con la montagna, col torrente, col Bellunese e con la piazza. La particolarità di questa casa è che è conosciuta come la casa della sindica, non perché fosse di proprietà di una donna sindaco, ma in quanto era la moglie del sindaco del tempo, Beniamino Verri. Una donna con una certa personalità che venendo da fuori e presentandosi anche come nobildonna era riuscita a crearsi una nomea importante, tanto che anche il ponte è conosciuto come il ponte della sindica, la casa è la casa della sindica. Questo è un luogo molto importante per la storia del nostro paese. Oltre che essere anche un luogo molto suggestivo e chiaramente oggi poco valorizzato per via dello stato in cui versa, lo stato di abbandono, e da qui l'idea che abbiamo avuto di acquisirlo. Siamo attualmente in trattativa con i proprietari e riqualificarlo e assolutamente ridargli, diciamo, il posto che gli spetta nel nostro comune. Anche a questo proposito abbiamo già intavolato un discorso anche con la sovrintendenza, le belle arti, quindi c'è assolutamente la volontà anche da parte di tutti gli enti quindi di appoggiare la nostra iniziativa. L'idea è quella di rivalorizzarlo e creare un centro culturale polivalente che fungerà anche da inizio, diciamo, di un percorso che si svilupperà sempre nelle nostre intenzioni, nei nostri, diciamo, progetti lungo il torrente della Riù, che praticamente creare questa linea di collegamento tra qui, questo punto di partenza, quindi Segusino, Borgata Riù, fino a Stramare. Quindi farlo diventare, oltre che appunto un centro culturale multifunzione, anche un punto di partenza per un percorso turistico che idealmente andrà a svilupparsi da qui fino a Stramare, lungo tutto l'asta del torrente Riù, che storicamente tanto ha portato al nostro paese, sia dal punto di vista produttivo ma non solo. Numerose erano le attività appunto allocate lungo il torrente, ma anche dal punto di vista suggestivo del paesaggio, in quanto presenta un ambiente, un'ambientazione molto spettacolare. Ecco, il nostro desiderio, il nostro progetto è quello di valorizzare tutto questo percorso, tutta questa linea, partendo da qui ed arrivando a Stramare. L'acquisizione e il recupero di questo sito è sempre stato tra i nostri sogni, se possiamo così dire, e un po' in là lo spunto ci è stato dato sicuramente dal progetto Terre dell'Acqua, diciamo, l'intesa siglata tra i 29 comuni dell'IPA nel 2018 ancora in Regione Veneto, un progetto che tende a valorizzare e promuovere proprio le caratteristiche che troviamo in questo luogo e che noi vogliamo portare avanti. Quindi sicuramente uno stimolo e un'iniziativa che rientrerà all'interno di questa intesa.